è di lì la strada e ormai tanto è uguale la strada la strada Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, va bene, tanto... Non è avanti? È avanti. Eh, sapevo io. Ve l'ho detto che era un po' nato qua. Andiamo. Grazie a tutti. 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 No, che cacchio fai? Dove vai di qua? Devi tornare indietro sotto. Che falle ho! C'è figaro. C'è figaro. No, è che così facevamo... E ho anche lì indietro, prova a guardare. Perché così andiamo a fare l'orrido in discesa, non in salita. C'è figaro. C'è figaro.